Un bel applauso! Un'attesa veramente di evangilo e di chi ha un rato in sua presenza. E al secondo posto Emil Albertone! Il secondo posto per questa attesa è uno specialista di ciclocross che si sta diventando anche sulle gare politiche. che è diretto con successo, è al terzo posto un altro nome dell'Astetica Piemontese, Catalano, Catalano Roberto, aspetta nel Fultonino, bravissimo, 41 e 16 il suo tempo, l'Espagna è stata veramente in una gara con dei grossi nomi e con dei grossi risultati, Ederaz, Albertone Catalano, e vengo a guarda posto il vincitore delle due scorse iniziali, no, non è lui, Andrea Audizio, non è il vincitore delle scorse iniziali, io lo prego, ho sbagliato perché è la stessa maglia, bravo, Quinto della carrella Massimo, Branca Leone, 42 e 26 il suo tempo, Donato Scagrino, primo della categoria MM40, di 43 iniziali, Cantarelli e Max, il suo compagno di Suara Eli, Allora, Branca Leone e Vittorio Eferi, per utilizzare il discorso della fragola di Ruggero Romario, primo L.C. Piemontese, a Tieta di Gaglia, Branca Leone e Vittorio Eferi, bravo Massimo, e bravo Salino, bravo Salino, preparo i primi posti, fatta dagli anni, ma non è che se ne fa. Piemontese, bimontese, un pezzo di macchia faldici, Do you know what's worth fighting for When it's not worth dying for Does it take your breath away And you feel yourself suffocating Does the pain weigh out the pride And you look for a place to hide Did someone break your heart inside You're in ruins 121 guns Lay down your arms Give up the fight 121 guns Throw up your arms Into the sky You and I When you're at the end of the road And you lost our sense of control And your thoughts have taken their toll When your mind breaks the spirit of your soul Your faith walks in broken glass And the hangover doesn't pass Nothing's ever built to last You're in ruins And you're in ruins And you're in ruins Did you try to live On your own When you burned down the house and home Did you stand too close to the fire And you're in ruins Like a liar looking for forgiveness And you're in ruins From the shore And you're in ruins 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 121 girls Lay down your arms Give up the fight 121 girls Throw up your arms Into the sky You and I You and I In this farewell There's no blood There's no alibi Cause I've drawn regret From the truth Of a thousand lies So let mercy come And wash away What I've done I'll face myself To cross out what I've become Erase myself And let go of what I've done But you asked But you asked What you thought of me While I clean this slate With the hands Of uncertainty So let mercy come And wash away And wash away What I've done I'll face myself To cross out what I've become Go Go Erase myself And let go of what I've done For what I've done For what I've done I start again And wash away